Seguite mi Scusa per la storia dell'arma Non preoccuparti, anch'io avrei fatto lo stesso, probabilmente Da dove vieni? Da Hartford Davvero? Ho sentito che le attività sono fatti Sì, ce ne siamo andati perché l'esercito ha abbandonato l'aria Il posto sarà ridotto come questo ora Facciamo attenzione, siamo vicini a uno dei loro posti di guardia Solo tu e tua figlia? Ho promesso che mi sarei preso cura di lei Beh, è una bella cosa Aspettate, fate silenzio Via dalle finestre Andate Merda Quel cazzo di camion Ci tallona da quando siamo arrivati in questo... Sam, cosa fai? Niente Lascialo lì Il mio zaino è praticamente vuoto La regola sulle cose da prendere Non pesa niente La regola Qual è? Prendiamo solo il necessario Esatto Ora andiamo Quanto è lontano questo posto Ci siamo quasi Manca poco Cos'hai trovato lì? Coprici le spalle Chiunque ci fosse quassù Se ne è andato da un bel po' Sam Dove sono gli altri? Volevano fare un altro giro Controlliamo se c'è altro Va bene Da un'occhiata laggiù Io controllo questa zona Controllo questa zona Ce l'abbiamo fatta Non male, veterano Ed è sicuro? Sono così vicini Io sono l'unico ad avere la chiave E dove l'hai presa? No, ma c'è uno Tanto non ci serve di farlo Tutti di qua E qui dietro Allora Quanti anni hai? Io? Quattordici E tu invece? Ah Lo stesso Hai quattordici anni, eh? Quasi Certo Va bene ? Sì Ah Tossa Li Mi Benvenuti nel mio ufficio Da quanto tempo siete chiusi qui? Qualche giorno Abbiamo un po' di cibo però Vieni Mirtilli Ne abbiamo trovati un sacco Ne vuoi un po'? No Ehi amico rilassati Siamo al sicuro qui Non siete scappati, perché? Aspettavamo il momento giusto E? Vieni Dai un'occhiata qui Guarda quei figli di puttana Tutti i giorni si radunano lì sotto E sorvegliano quel dannato ponte Ma di notte Rimangono in pochi di guardia Dobbiamo provarci Dopo il tramonto Una volta andati Proviamo a passare Può funzionare No funzionerà Funzionerà di certo Aspetta, aspetta Ne ho un altro Guarda Sono bravo Aspetta Ai Ferita da un mirtillo Ero da tanto tempo che Sam non rideva così Lei non sembra molto preoccupata Dove stavate andando? Ho sentito che le luci hanno la base verso ovest Ci uniremo lì Già È divertente? È solo che ultimamente sembra che tutti facciano affidamento sulle luci Già, magari c'è un motivo Quindi non sai dove siano e lo stai trascinando per tutto il paese per trovarli Sai che ti dico? Io mi preoccupo di mio fratello e tu della ragazzina Tranquillo Anche noi stiamo cercando le luci Noi siamo qui C'è una stazione radio militare abbandonata Subito fuori città I sopravvissuti del nostro gruppo si incontreranno qui domani Tu e lei potete venire con noi Partiamo stanotte Allora faremo meglio a riposare Dice che è ora di andare Ci muoveremo in fretta, ok? Quindi tu resti attaccato a me come colla Come colla? Come colla Capito Bene, bene Ok Pronti? Sì Ok Bene, stiamo vicini, ok? Ci hai già provato? Ehm, sì Rassicurante Rilassati, vecchio Spero che tu conosca la strada Ok Cerchiamo di farli fuori senza fare troppo rumore Bene Ehi Ehi Come va? Cerco di restare al caldo Come va là fuori? Abbiamo eliminato qualche infetto Ma nessun segno dei turisti Credi siano ancora in città? Eccola che arriva, stronzalo! Stai tranquillo È tutto ok, amico Per favore Ti supplico Harry, dammi una mano Ok Pronto Aspetta, aspetta Eh, sono qua giù Guarda Oh no Centro Davanti, andiamo Ok, controlla A posto Sam, andiamo Su ragazzo, vai Ci sei? Coraggio Merda Forza, forza L'altro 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 È lì Ok, tiriamolo su Mi dispiace Andiamo Cosa? No Che stronzate Ehi, ora Ma fa' un culo, Harry Restiamo insieme Oh, cazzo Come cazzo usciamo da qui? Cavolo Passiamoci sotto Lui, e basta Quanti colpi hai ancora? Ci uccideranno! Abbiamo forse altra scelta? Saltiamo! No, no, è troppo alto, non sai nuotare. Ti aiuta a salire e corri di là. Merda! Oddio! Mi tarai a galla! Ellie! Non abbiamo tempo! Ellie! Oddio! Oddio! Chiun! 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 Grazie a tutti.